Mi chiamo Davide Olivieri, sono un ragazzo materano di 23 anni e questa è la vista della mia città. Sono un ragazzo materano che si è trasferito all'estero nel 2019 e da circa un anno vive negli Stati Uniti e mi occupo di valutazione finanziaria di imprese private. Ho studiato in Belgio, all'università, alla KU Leuven University, ho fatto amministrazione di impresa in inglese, mi sono laureato nel 2022 e successivamente sono partito per gli Stati Uniti per completare un master in finanza a Boston, alla Hult International Business School, dove mi sono laureato nell'agosto del 2023 e da ottobre 2023 ho iniziato a lavorare negli Stati Uniti. Ho deciso di studiare, ecco, all'estero perché ho avuto sempre una passione nei confronti delle lingue. Ho avuto l'opportunità di fare un'esperienza all'estero durante il mio terzo anno di liceo classico, dove ho passato un anno in Brasile, ho fatto un percorso di studi all'estero e da lì ho deciso di cercare sempre di uscire dalla mia comfort zone e di studiare lingue, in quanto credo che le lingue nel 2024 ormai siano fondamentali. Nel mio passaggio tra il Belgio e gli Stati Uniti ho avuto sempre quella voglia di conoscere e di esplorare un mondo diverso, un mondo nuovo, soprattutto che si collegasse ai miei interessi, quelli della finanza. Quindi credo che gli Stati Uniti mi potevano dare un'opportunità in più e per questo ho giocato le mie carte e sono arrivato fin qui. Cosa mi manca più della mia terra? Ovviamente la tranquillità, la famiglia, le tradizioni, la festa, il cibo, sono tutte cose che probabilmente quando le abbiamo tutti i giorni non ce ne rendiamo conto, ma quando è difficile tornare e passiamo mesi o forse anni all'estero, le rivalutiamo. Fa un po' parte dell'esistenza umana il fatto di valorizzare le cose una volta che le si perdono, seppur non in maniera definitiva. È una cosa che fa parte dell'esperienza, sono i lati un po' negativi di chi vive all'estero, ma credo di aver rivalutato la mia terra dal momento in cui sono andato via e cerco di sfruttare il più possibile il tempo che ho a disposizione quando torno a Matera, quando riesco quelle poche volte a passare la festa della Bruna in famiglia e un po' a rivivere i ricordi e le sensazioni che ho vissuto sin da bambino. Cos'è che ti manca di più? Il pane, senza dubbio. Il pane di Matera purtroppo è una cosa che è introvabile, ma direi anche al di fuori della città, già in Italia, immaginatevi dall'altra parte del mondo, è una cosa che purtroppo non ha sostituzione e fa parte del mio menù appena arrivo a casa in Italia, soprattutto a Matera. Davide, ti capita di avere dei momenti di nostalgia? Beh, la nostalgia è parte dell'esperienza, è parte del bagaglio culturale e di vita di una persona che vive all'estero. Soprattutto quando arriva il momento delle feste, Natale, Pasqua, um, così come la festa della Bruna che purtroppo quest'anno dovrò vivere a circa 10.000 chilometri di distanza. E sono momenti in cui ti rendi conto quanto sia importante mantenere le tradizioni e soprattutto non dimenticarsi mai delle proprie radici. Credo che ormai da 5 anni vivo all'estero, ho vissuto in Spagna, in Brasile, in Belgio, adesso negli Stati Uniti, ma il mio sentimento materano e sentimento italiano non lo perdo mai e lo porto sempre con orgoglio ovunque io vada. Quando vivo questi momenti di nostalgia cerco più che altro di compensare tramite una buona pasta che mi cucino, cerco di sentirmi un po' più vicino alle mie radici, un po' più vicino alla mia città, oppure sono un fruitore di YouTube e quindi qualche volta vedo qualche video dello strazzo del carro della Bruna. Sembra strano, non lo dico per circostanza, ma è davvero così. E quindi sono veramente emozioni che cerco di ripercorrere e di rivivere, consapevole di non poterle vivere in questo momento, ma con l'obiettivo di tornare un giorno e a riviverle, sicuramente.
Quando parlo della mia terra a persone che vengono da tutto il mondo, a parte parlarne bene, ma lo faccio con orgoglio e in maniera abbastanza sorprendente ho constatato che Matera è molto più conosciuta di quanto pensiamo all'estero, nel mondo intero. Credo che il film di James Bond 007 abbia dato grande risonanza alla nostra città, così come l'elezione di Matera capitale europea della cultura nel 2019. Sono cose che sempre sottolineo e il fatto di avere i sassi è una grandezza e una ricchezza che noi abbiamo e che credo dovremmo esserne molto più orgogliosi di quanto lo siamo noi. Credo che il materano un po' si culli e cerchi di sempre sminuire quello che ha dove vive. Credimi, io ho vissuto in varie città e la tranquillità, la bellezza, la possibilità di farsi un giro in centro, in via Ridola, a Matera, sono cose che difficilmente si possono trovare all'estero. E tante persone hanno visitato Matera, anche americani sono stati a Matera. E credo che il flusso turistico sia aumentato in maniera esponenziale negli ultimi anni. E è una cosa che veramente mi fa piacere perché non mi sarei mai immaginato che una cittadina di 60.000 persone sarebbe diventata anche riconosciuta e riconoscibile al di fuori del territorio italiano, ma soprattutto all'altra parte del mondo. Perché ho lasciato la mia terra? Difficile questa domanda. Credo che purtroppo per noi giovani manchino un po' gli stimoli, manchino le possibilità legate gli strumenti veri e propri, le attività, le iniziative che possano un po' catturare l'attenzione di ragazzi tra i 20 e i 25 anni che purtroppo vengono spinti sempre al di fuori dalla nostra terra. Ed è una cosa che purtroppo mi dispiace, seppur io sia stato il primo a farlo. Credo però che in questo momento bisogna sempre cercare il meglio per noi stessi e per me era importante provare a fare un'esperienza fuori. Resta un po' il rammarico di dover vivere sempre queste esperienze lontano da un ambiente, da una realtà che vorrei fosse mia 365 giorni l'anno e non quel paio di settimane che passo in vacanza. Credo che negli ultimi anni siano stati fatti comunque degli sforzi e dei passi in avanti. Purtroppo però il percorso è ancora lungo. Noto con grande rammarico che la maggior parte dei miei coetanei ormai vive a Milano, Torino, cercano sempre di andare via perché purtroppo magari mancano determinati percorsi di laurea o quelli che ci sono o non hanno o quella risonanza e magari sono assolutamente validi. Purtroppo secondo me dovremmo lavorare un po' a sottolineare le capacità che abbiamo nella nostra terra e quello che può offrire non solo a una famiglia ma anche a un ragazzo di 20-25 anni che può portare grandi benefici non solo dal punto di vista sociale ma anche lavorativo alla Basilicata, non solo a Matera. Se un giorno dovessi tornare, cosa che, tra virgolette, tra parentesi, è il mio obiettivo, porterei l'apertura mentale. Credo che il materano purtroppo viva ancora nei meccanismi e nelle alcune, diciamo, strutture, schemi mentali un po' arretrati. Credo che dobbiamo avere l'umiltà e la capacità di guardare oltre il nostro orticello e capire che dobbiamo imparare anche dagli altri. Credo che la mia esperienza sia fondamentale per me per imparare e cercare di captare il più possibile dal mondo che mi circonda fuori dal territorio italiano per poi un giorno riuscire a portare quello che sto vivendo qui nella mia terra, perché credo che ci siano ampi margini di miglioramento e soprattutto perché ci sono le possibilità. Noi lucani credo che abbiamo tanto e abbiamo la possibilità di valorizzare ancora di più la nostra terra. Bisogna però avere
giusta apertura mentale, la giusta umiltà e la giusta voglia di applicarsi per cambiare un po' la rotta e dare quella spinta in più. Credo che la più grande differenza tra l'americano e l'italiano, ma anche l'internazionale in genere, credo sia anche la fame. Noi, parlo per me, ho dovuto sudare per arrivare fin qui e quindi so che un'esperienza è un treno che passa una volta sola. Loro hanno tanta determinazione, assolutamente, ma noi abbiamo più fame, secondo me. Abbiamo più capacità e voglia, siamo, come si dice a Matera, più tagliati. E quindi questo è un grande asset, è una grande abilità che si può sfruttare, che possiamo sfruttare. D'altro canto, vedo che, ed è una cosa che io valuto positivamente nel 2024, l'americano cerca sempre, è solo concentrato sul lavoro. C'è questo problema di diventare, ecco, malati di lavoro. Credo che è una cosa che invece noi dobbiamo conservare, che è quella di trovare sempre un equilibrio tra la vita lavorativa e la vita sociale. È una cosa che secondo me in Italia c'è e deve essere conservata in maniera gelosa. Ecco. Vivere il 2 luglio all'estero è sempre un'esperienza particolare perché la gente non ti capisce, è un giorno come gli altri qui in America, ma non è un giorno come gli altri per me, che l'ho vissuta per 18-19 anni dall'inizio alla fine. Io sono stato sempre una persona che voleva partecipare sin dalla processione dei pastori, quindi andavo con i miei genitori, poi con i miei amici, sempre vissuta con grande passione e con grande attenzione e felicità. E viverla qui ha un altro sapore. Quando però ho questi momenti, ecco, di nostalgia, guardo questo, che ce l'ho sempre con me, e quindi dico, mi sento meno lontano di quanto realmente lo sono, ed è un modo per ecco, combattere la nostalgia del 2 luglio e la nostalgia della mia città. Quello che mi manca più della festa della Bruna è quel sentimento di stanchezza mista a soddisfazione, di avercela fatta e di averla vissuta dall'inizio alla fine. Mi manca soprattutto il pranzo tradizionale in famiglia per celebrare questa festa e poi tutta l'adrenalina prima dello strazzo e tutto. Sono quelle 24 ore dell'anno che fanno la differenza.